Ben ritrovati a tutti e buongiorno qua da Radio Rossonera. Il 25 gennaio del 2024 è obbligo di riscatto. Enrico Boiani, ciao. Ciao, buongiorno. Beh, il fatto che tu ti sia confuso continua a No, farci pensare e era presagire voluto. che è più mattinomina che obbligo di riscatto ormai, perché Esatto. si sta spegnendo il mercato. Il mercato del Milan è spento, ti direi, mancano un po' sempre meno giorni, meno di una settimana ormai, e non ci sono colpi, non ci sono difensori, non ci sono novità. Cos'è che c'è invece? Like a questo video che tutti dovete mettere per supportarci, per aiutarci, quindi continuate a mettere mi piace, continuate a lasciarci i commenti qua sotto. Ogni tanto li leggiamo, non è che potete scrivere quello che vi pare, ogni tanto io mi metto a leggerli, quindi mi raccomando lasciateci un commento costruttivo, un'opinione, un'idea, una considerazione qua sotto, iscrivetevi e attivate la campanella, oltre al solito pollicione all'insù. Allora, i temi sono 2 o 3 oggi. Il primo, che in realtà un pochino rimanda a quello che accadrà stasera, cioè, stasera ore 19 diamo un pochino tutti gli aggiornamenti su quello che è lo stadio, anche perché visto che spoiler, stiamo registrando alle 9:38, esattamente tra 2 ore esatte inizia la conferenza stampa del sindaco di San Donato, a San Donato ovviamente, in comune, che racconterà le novità della variante che ha appena firmato, e quindi andremo a ascoltare, vedere e concretamente poi riportarvi alle 19. Ovviamente riportiamo anche durante la giornata, però alle 19 facciamo un po' assunto direttamente da San Donato di quelle che sono le novità dello stadio, quindi ci rivediamo alle 19 qua. Poi ci sono un paio di temi, ovviamente c'è uno spruzzate di mercato, Henry, perché come hai detto giustamente, in realtà in mezzo a questo punto Isma torna a casa e quindi abbiamo un centrocampista in più da subito, e quindi Sì. credo che non ci sia più nemmeno il retropensiero di fare il centrocampista, già non c'è stato mai il pensiero, non c'è nemmeno il retropensiero. E il difensore Gazzetta scrive tutto aperto, Brassier aspetta, difensore in volata, è il 25 gennaio e l'unica alternativa è che qualcuno dei 3, 4, 5, 6, 7 che abbiamo sondato, abbiamo fatto un mercato di sondaggi, alla fine si possa aprire un'opportunità di prestito, ma niente di concreto al 25 gennaio, 9:39 per la precisione Perché adesso. sono diventate le 9:39 Esatto. nel mentre da un 40, pochetto. guarda, in questo secondo. Va bene, è così, cioè è così, c'è poco da dire, c'è poco da fare. Il Milan cercherà anche magari negli ultimi giorni, negli ultime ore, un difensore, ma sarà un prestito, saranno delle condizioni particolari, sarà un giocatore per quante? 4, 5? Rischiano di essere anche 3 partite? Concretamente, perché poi la speranza è che tra una ventina di giorni il buon Malick Thiaw possa tornare in gruppo, e quindi sono sempre meno le partite di "emergenza", tra virgolette, o meglio speriamo che possano essere sempre meno. Il senso di questa operazione io non lo capirei, se non per appunto la doppia sfida con Rennes, che magari ti toglie un po' di minutaggio per Kier, per esempio, per il campionato, e quindi devi averne uno che possa dare una mano a Kier, ma ce l'ha in realtà, perché c'è Simic, che comunque è vero che è un giovane, ma è un giovane con certe prospettive importanti, che ha convinto tanto l'ambiente, i tifosi. Forse l'unico che non è proprio convinto di Simic è Pioli, ti direi, viste le poche volte che lo ha utilizzato nonostante potesse farlo. Quindi è un'operazione un po' particolare. Poi se arriva un difensore che accetta il prestito, accetta di giocare 3 partite, se va bene, eccetera, eccetera, andrà bene così, ecco. Però di fatto al 25 gennaio tutto fermo. Tanti nomi trattati, li abbiamo visti ieri al talk, Simo, Mh. una sfilata di tutti i nomi, a cui si aggiunge anche per giugno Lacroix, però qui ci si ferma. Esattamente, è inutile raccontare il niente, quindi andiamo avanti.
Questa è invece la Gazzetta dello Sport di oggi, lunga intervista a Arrigo Sacchi. Milan tiene i Pioli, è un gran tecnico, corse e pressing possono portare l'Europa League. L'allenatore leggenda del club ha idee chiare sul futuro, se i progressi continueranno c'è spazio per tornare on fire. E ai giocatori manda un messaggio, lavorate per la squadra. Questa è una lunga intervista ad Arrigo. C'è il grande rispetto per Arrigo e quindi non mi limito a dire che c'è questa intervista. Non la condivido personalmente, ma questo è un pensiero mio personale, quindi l'abbiamo riportata come è giusto che sia. Insomma, finisce qui. Mi sembra di ricordare che il Milan dall'inizio della stagione ha inanellato una serie di errori riconducibili al tecnico che quindi non consiglierebbero la prosecuzione alla fine della stagione, visto che il Milan si è ritrovato staccato dalla vetta a novembre, si è ritrovato con una rosa completamente distrutta per a un certo momento della stagione, adesso piano piano la stai un po' ricostruendo, si è ritrovato fuori dalla Champions League, si è ritrovato con 5 gol sul groppone nel derby, si è ritrovato con molti riscontri diretti non vinti, eccetera, eccetera, eccetera. Però, insomma, opinioni sono opinioni, giusto Certo, ricordare. è un'opinione di Arrigo Sacchi, la riportiamo e magari alcuni la condivideranno, Certo, assolutamente. nei commenti ditecelo. Io sono della tua linea Simo, cioè No, ma sono stato il è molto primo. semplice, nel senso, io ho un'idea, tu ne hai una, qualcuno che ci guarda magari ce l'ha al contrario, ma la mia potenza della mia idea finisce dove inizia la tua, diciamo, il rispetto inizia dove inizia il tuo. Sì, sì, Quindi assolutamente. ognuno dice la propria, giustamente, senza dire, ah, io ho ragione e tu sei un No, emerito ma infatti questo Tuccio non perché ha pensi il il minimo senso. contrario. No, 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 Bene. questo non ha senso. No, però io essendo diciamo uno degli esponenti come dire, dell'esonero di Pioli da tempi non immemori, da quel famoso 5-2 in casa col Sassuolo, non posso dirti sono d'accordo con Arrigo Sacchi in questa intervista, ovviamente. Però è la sua opinione, va rispettata e Certo, va assolutamente. riportata perché è l'opinione di uno che ha fatto la storia a caratteri cubitali di questa squadra, e niente, è questo. Milan-Bologna, Henry. Sì, E quindi? e quindi Joshua. E quindi Joshua. Zirkzee più di un'idea per l'estate, questo è Emanuele Baiocchini, ma in realtà l'ha detto anche Di Marzio, ma l'aveva detto anche Moretto, insomma, l'interesse c'è, a gennaio ovviamente non se ne fa nulla, ci mancherebbe, non è operazione di gennaio questa. I rossoneri sperano di abbassare il prezzo della clausola con la cessione definitiva di Salma Kher al Bologna. Los Angeles su Orighi, atteso offerta ufficiale, prestito con obbligo a 5. Nel caso dovremmo suonare le campane a festa. Ma Sì. vabbè, perché credo che sia, mm, non so, a Los Angeles la speranza è quella che non abbiano visto le ultime I stagioni. Galaxy o i Los Angeles FC? Non ho perché è Credo vago il gli Los FC, Angeles. credo gli FC. Eh. Però se lo vogliono fare anche metà stagione uno con l'altro non è un problema, Cioè, No, no, basta che certo, certo. Ma perché è terminato il prestito, cioè il Nottingham no, ha no, no. deciso di terminare il prestito? Come No, c'è? no, No. Ah, okay, a fine stagione. sei A fine sicuro? Sì. stagione. Ah, Eh? vabbè. Comunque tornando su Zirkzee, che chi Quando se ne frega. vogliono, insomma. Marzo? Marzo? Fine Tornando aprile? su Fine Zirkzee, aprile. ne abbiam parlato anche ieri, è un nome che un pochino devo dirti scalda, non eccessivamente, non è che stai prendendo, che ne so, Osimhen, o altri attaccanti in giro per l'Europa, non stai prendendo Harry Kane, però comunque qualcuno dei nostri ascoltatori, tifosi, il nome di Zirkzee, vuoi perché è un pochino quello più in hype, no, del nostro campionato, anche. Sono lui, Soulé, Gudmundsson, son quei giocatori, no, che quest'anno si stanno prendendo la scena, però è un giocatore che piace, che stuzzica.
e è un attaccante che ha caratteristiche importanti. Io sono sempre alla ricerca dell'attaccante e mi piacerebbe avere un attaccante da 20, 25 gol, che è una vita che non ce l'abbiamo, ma veramente una vita, eh. Cioè è vero che c'è Olivier Giroud che ha segnato tanto, ecco, perfetto. Tu ce l'hai al fantacalcio, va bene. Bravo, 7 gol, 7 complimenti. gol. Appunto, 7 gol in un girone vuol dire che può farne 14, 15, fa un girone proprio importante. A me proprio la punta da 20, 25 gol mi manca. Ehm, magari lo Ti può fa essere ti lui, faccio una esatto, ti lancio una provocazione. È una provocazione. eh. Prima che iniziano coi commenti sotto, ma non è una diciamo così, un pensiero reale, è una provocazione. Zlatan, che aveva già dimostrato di essere di un livello alto, ma non aveva mai fatto un gran gol a livello numerico proprio, Sì, fino a una certa età e soprattutto fino all'arrivo in Italia. E nemmeno la primissima stagione in Italia, o anche le prime 2 stagioni in Italia, aveva fatto grandissimi gol. Alla fine la Juve che segnava tanto con lui in campo era Trezeguet. Ma al di là di questo, è un giocatore che sottoporta a livello numerico è maturato, non ti dico tardi, ma non a quando aveva 20, 21 anni, ecco, è maturato un po' dopo. no, ma infatti, ripeto, mi auguro anche per 'sto ragazzo che mi sembra un ragazzo tranquillissimo, normalissimo e serenissimo che arrivi a fare queste cifre di gol, Mh. e che non so se cioè, mi andrebbe benissimo e lo prenderei adesso io Zirkzee. Se mi dicessero l'anno prossimo giochi con Pulisic, Zirkzee e Leao, ti dico è un bell'andare. Ehm, però proprio sai quelle volte in cui non accadrà, perché non accadrà, quelle volte in cui il Milan arrivava e prendeva appunto Ibra, cioè capito? Vabbè, ma Arrivava e prendeva giocatori di questo tipo qua, cioè che hai la certezza che quei 20 gol te li facciano. Poi Ibra ne ha fatti un po' di meno, per carità, il primo anno, però l'anno dopo no, l'anno dopo ha fatto quei gol lì. Quindi un pochino la punta che sai già che faccia 20 gol, cioè l'Osimhen di turno che è irrinunciabile, Henry, lo sappiamo, se spendi 40, 45, prendi uno alla Zirkzee ormai, e quindi questo accadrà. Mi se vuoi auguro allora Osimhen è il doppio, che possa minimo. arrivare Zirkzee e che possa diventare un giocatore da 20, 25 gol. Lo vedremo in estate e lo Sì. vedremo a San Siro invece tra poco. Lo Sperando vedremo anche lì di non arrivare al 27 poi di agosto 2024 a dire: "Ma l'attaccante? Sono usciti 33 nomi e non ce l'abbiamo." Ecco, perché per l'attaccante bisognerebbe averlo prima del ritiro estivo. Così, ve lo dico. Carissimo, siamo arrivati in chiusura, sperando di rivedere appunto Zirkzee da lunedì in poi, visto che ci giochiamo sarebbe meglio non vederlo. Grazie, Grazie a te, grazie a tutti, ciao. ci rivediamo tra poco. Alla prossima.